Ciao ragazzi, oggi voglio raccontarvi una bella storia, la storia di un recupero del rapporto tra l'uomo e l'animale per lavorare insieme la terra. L'uomo è Albano Moscardo, agricoltore veronese di lunga data, e gli animali invece sono questi, i suoi cavalli, di razza Cantois, razza francese che ricorda vagamente i TPR, i tiro pesante rapido, che un tempo erano molto utilizzati in campagna per le lavorazioni, soprattutto quelle più pesanti. Ebbene lui, a un certo punto della sua vita, ha deciso di ridurre drasticamente l'utilizzo dei mezzi meccanici nella sua azienda. Nel 1988 abbiamo iniziato con l'agricoltura biologica e nel 90 ci siamo accorti che forse mancava qualcosina, oltre all'impegno di non maltrattare la terra, di non usare concimi chimici, di farci aiutare nel lavoro, non in tutti i lavori, ma diciamo in certe lavorazioni, l'animale da lavoro scomparso oramai. È stato un ritorno alle origini. Cosa si sente dentro quando si fa una scelta del genere? È un conto lavorare con una macchina, che è un altro conto con un essere vivente con cui hai un rapporto di fiducia reciproco. Se tu lo usi molto spesso c'è un rapporto di fiducia, una comprensione reciproca che non è immaginabile, va oltre le aspettative e diciamo desta della sorpresa di noi uomini, perché ci siamo allontanati troppo dalle le cose naturali, le cose semplici, di conseguenza siamo diventati degli esseri difficili, complicati, non riusciamo più a comprendere il valore di un rapporto umano o di un rapporto tra animale e uomo, che è molto importante. Ma cosa cambia dall'utilizzo di un trattore rispetto a un cavallo? Beh, ovviamente a parità di tempo le superfici coltivate cambiano notevolmente, però l'altra faccia della medaglia è che le zampe dei nostri amici a forza motrice equina non sono i cingoli o le ruote pesanti di un trattore, quindi il compattamento del terreno ne risente in maniera molto più positiva. E poi c'è questo senso di lavoro all'aria aperta senza l'utilizzo di combustibili che ovviamente recita la sua parte. Però poi quando si ha un'azienda agricola i conti si fanno. Sì. Conviene avere un cavallo anziché un trattore? Beh, ci sono delle lavorazioni dove l'animale è molto conveniente ancora. Lo dimostrano in Francia nelle lavorazioni della vigna. Per esempio nella zona di Bordeaux ci sono circa una cinquantina di contotarsisti che lavorano solo che col cavallo, le terre degli altri e le proprie. E non compatta il terreno, di conseguenza la pianta risponde in un modo totalmente diverso, si ammala meno e naturalmente non puoi fare la concorrenza alle grandi estensioni, non puoi avere 300 ettari e diciamo una coppia di cavalli, lì ci sono delle lavorazioni, le devi fare con i trattori, diciamo il cavallo è adatto per la piccola agricoltura. Albano mi ha confidato che sta crescendo, ed è un segnale incoraggiante, il numero di giovani che decidono di investire in agricoltura, soprattutto nel bio. E sta crescendo anche il numero di coloro che scelgono i cavalli come forza motrice per gestire le lavorazioni nelle proprie tenute. E lui allora ha pensato un'altra cosa. Grazie a un suo passato professionale molto particolare di disegnatore meccanico, ha deciso che le macchine che oggi vengono utilizzate in mezza Europa sono proprio quelle che lui progetta. Ci siamo trovati nella necessità dopo aver utilizzato le vecchie macchine del nonno, non si trovavano i pezzi di ricambio, si rompevano, di conseguenza lì è nata la necessità di studiare delle macchine proprie e diciamo copiando dalle vecchie macchine e naturalmente aggiornandole tecnicamente, abbiamo fatto i primi prototipi e dopo li ha visti l'amico e la cosa si è allargata, adesso abbiamo macchine in tutta Europa. Quindi è diventata un'attività. Sì, esatto, è diventata un'attività. Si può tornare a vivere di terra rispettando la terra e anche gli animali? È sostenibile questa economia? Dipende molto dalla zona in cui lavori, dal mercato a cui sei legato, perché naturalmente se siamo legati al mercato da grande distribuzione la cosa diventa difficile. E ci vuole un mercato molto più ristretto, un mercato di persone che capiscono il valore di quello che fai. Le cose sono molto diverse, ma lo dimostrano in tanti che c'è la possibilità di sostenersi anche lavorando solo che con il cavallo. Che messaggio vorresti che lasciasse una testimonianza come la tua?
Io penso che, diciamo, al giorno d'oggi le cose lo dimostrano tutti i giorni, dobbiamo rivedere molte delle nostre scelte come umanità e soprattutto penso dobbiamo lavorare, ma dobbiamo lavorare bene, dobbiamo star bene quando si lavora, non deve essere un lavoro dove non sei felice, dove non sei contento. E l'animale penso ti dà una grande mano in agricoltura su questo, perché nasce un rapporto che non è possibile in altri modi. Lo puoi avere con un'altra persona, un altro essere umano, ma l'animale è una cosa diversa ancora, è molto stimolante e penso ti dia una mano ad avere rapporto con le persone.